partiti all'inizio della curva prosegue in vantaggio Marseille davanti a Predanjoy, Alabama Song Sister Boa e Pistonesi poco prima dell'ingresso in dirittura prosegue in vantaggio Marseille davanti a Predanjoy Alabama Song e Sister Boa i cavalli entrano in dirittura con Marseille in vantaggio lungo la corda davanti a Predanjoy Alabama Song Sister Boa e Pistonesi e in leggero vantaggio Marseille attaccato all'esterno da Alabama Song siedono Predanjoy e Sister Boa passa Alabama Song davanti a Marseille Predanjoy e Sister Boa in vantaggio Alabama Song davanti a Marseille e Prideanjoy resiste a Alabama Song davanti a Marseille e Prideanjoy e in leggero vantaggio e in leggero vantaggio e in leggero vantaggio e in leggero vantaggio